americana, afroamericana dell'Oklahoma che vuole cantare una canzone a cappella ha bevuto tanto sfumante queste due persone sono molto importanti per me Paolo Aldi lo conosco così allora io ho pensato a questa canzone però non sono sicura sono molto così ho pensato a questa canzone che è la canzone che si è cantata per i matrimoni di Obama così allora lo canterò così e non si sbaglio è un gospel no non è un gospel il testo è finalmente at last my love has come along my lonely days are over and life is like a song at last the sky's above a blue my life is wrapped in clover and I'm here with you and I'm here with you my life is like a song oh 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 Dicono finalmente è arrivato il mio amore, i miei giorni solitari sono finiti e vi ho trovato. Io sono molto contenta di aver vissuto per finalmente vedere queste due persone meravigliose che possono fare una cosa giusta. Allora, you smiled, and then the spell was cast, and here we are in heaven, and you are mine at last. Per Paolo e Paolo.